Ormai la sua presenza era diventata ingombrante, sfrontato al punto da sedersi tranquillamente ai tavolini dei bar di Piazza delle Erbe in attesa dei clienti, e così dopo un lungo lavoro di appostamenti i carabinieri della stazione di Prato della Valle, coordinati dal maresciallo Merli, hanno deciso di intervenire arrestandolo ieri sera durante il rito collettivo dello spritz, proprio mentre cedeva hashish a 3 giovani, 2 padovani e una ragazza spagnola di 28 anni che si trova a Padova per frequentare l'università. A finire in manette con l'accusa di spaccio un cittadino siriano di 23 anni e un coetaneo marocchino fermati tra Piazza delle Erbe e Piazza del Duomo con 700 euro in contanti. Il siriano in particolare sarebbe lo stesso che poco tempo fa aveva minacciato di morte un barista del centro che intralciava i suoi traffici illeciti. I carabinieri si sono presentati in borghese mescolandosi tra i ragazzi, controllando con discrezione per circa 3 ore i movimenti degli spacciatori, tutti i carabinieri che conoscono il centro, le piazze e il ghetto a fondo, tanto da poter prevedere con anticipo le mosse degli extracomunitari che durante le serate dello spritz vendono soprattutto fumo, ma anche eroina e cocaina. Nel caso specifico sono stati ben 3 gli episodi di spaccio registrati prima di entrare in azione. L'intenzione dei carabinieri, già attuata da alcune settimane a questa parte, è quella di tenere sotto pressione i venditori di droga ogni mercoledì sera, giorno tradizionalmente dedicato all'invasione pacifica delle piazze da parte degli studenti. Un'invasione pacifica che però, a causa dell'alcol e della droga, spesso si tramuta in un fenomeno che rischia di degenerare, trasformando le piazze in un'area proibita dalla quale gli stessi residenti si tengono alla larga.